Ciao, buonasera a tutti! Benvenuti a questo lo spazio, il Cheruso di Dio, dove ognuno di noi sappiamo che il nostro Padre Creatore ha fatto questo appuntamento con la tua vita e la mia vita, perché oggi Lui ci vuole portare un kerigma del regno, un kerigma fresco, un kerigma che possa rinnovare e fare anche una metamorfosi nella tua mente. Io dichiaro nel nome potente di Gesù che oggi ci sarà un cambiamento totale e una conoscenza dal regno, perché è importante avere la conoscenza dal regno. Amen. Benedizione, benvenuti. Come in ogni puntata noi ci accordiamo con la prima persona che si è collegato e in questo momento allineo il mio spirito allo spirito di Dio e la richiesta della persona che si è collegato per primo perché possa avere una risposta soprannaturale nel nome potente di Gesù. Io lo credo perché la parola dice che quando due si accordano qui in questa dimensione naturale, il Signore crea nella dimensione soprannaturale e questo è una verità e io ho sentito delle testimonianze già delle persone che confermano questa verità, che attiva questo potere e il potere dell'uno. Reincarnazione. Questa è il tema di oggi. Oggi voglio parlare della reincarnazione perché anche se per me era un tema molto chiaro, mi sono resa conto parlando con alcune persone che non è un tema molto chiaro per la Chiesa di Cristo. C'è tanta confusione con questo tema della reincarnazione e oggi voglio nel nome potente di Gesù sviluppare o spiegare attraverso della parola di Dio questo tema importantissimo per la nostra vita, perché è importantissimo perché è trascendentale. Noi dobbiamo sapere la verità e la verità ci fa liberi. Amen. Reincarnazione. Oggi dobbiamo vedere attraverso della parola, attraverso dei pensieri, attraverso della mente di Dio, che cosa significa o se è approvato o non è approvato la reincarnazione per Dio. È dentro il disegno di Dio la reincarnazione o non è dentro il disegno di Dio? Ci sono molte persone che pensano che questo non è dentro del disegno di Dio, però ci sono anche tantissime altre persone che pensano che la reincarnazione è dentro del proposito di Dio. Però oggi attraverso la parola ovviamente scopriremo che cosa o qual è la verità. Amen. Prepariamo questa, non lo so chi sono le persone perché non vedo le persone che sono collegati, però vi saluto a tutti quelli che si stanno collegando e che sono collegati nel nome potente di Gesù. Vi ringrazio per esserci qui presente, sapendo io che il vostro tempo è un tempo
molto valoroso, prezioso, e che voi investite questo tempo per il regno, per la vostra conoscenza, per la vostra sapienza, e attraverso di questo tempo si attiva anche la pienezza di Dio. La pienitud di Dio, la pienezza di Dio si attiva su di te come conoscenza, come sapienza, come intelligenza, come potere, perché il che ha la conoscenza ha il potere, e questo è importantissimo. Quando noi non abbiamo conoscenza è molto difficile avere avere un potere di qualsiasi indole. Amen. Preghiamo perché voglio entrare velocemente in questo tema, perché c'è tanto da spiegare veramente. Ci sono tantissimi versetti biblici che parlano su questo, e voglio toccare alcuni, non tutti, perché sono veramente tanti, e per poter parlare di una dottrina, perché questo entra dentro del tema della dottrina, noi dobbiamo usare tutta la parola, dobbiamo capire che non possiamo usare solo l'Antico o il Nuovo Testamento, deve essere unanime l'Antico con il Nuovo Testamento. Amen. Preghiamo. Padre, nel nome potente di Gesù, ti ringraziamo per questo momento meraviglioso, Signore, che tu ci permetti a servire al tuo popolo, Signore. Questo è un servizio, è un privilegio servirle alla tua sposa, servirle al tuo popolo, essere qui presente, Signore, per dare di quello che tu mi hai dato per grazia, darlo per grazia. Grazie Signore, grazie perché la tua misericordia è arrivata alla mia vita, e so che anche arriverà sulla vita di ogni persona che sta guardando questa diretta, che la tua pienezza sia attiva in ognuno di loro, Signore, che la conoscenza, che la sapienza, che la intelligenza, che il potere, che il consiglio siano su di loro sempre nel nome potente di Gesù. Ora, Signore, dichiaro che gli occhi della loro mente si aprono per vedere, Signore, quello che tu stai mostrando, quello che tu stai facendo in questo tempo e in questo momento. Nel nome potente di Gesù dichiaro che qualsiasi spirito contrario al tuo Santo Spirito e agli angeli che tu invierai, Signore, per servire, per ministrare, per aiutare, per guerreggiare, Signore, qualsiasi spirito contrario a loro, Signore, io le dichiaro inoperante nel nome potente di Gesù, e dichiaro che ci sarà solo una concentrazione, noi con te e tu con noi. Oggi, in questo momento, a partire da adesso, dichiaro anche, Signore, che tu prendi il controllo di ogni oggetto, Signore, che stiamo usando per questo servizio. Tu prendi il controllo, Signore, di ogni cosa, Signore, dell'atmosfera, di ogni oggetto, Signore, di qualsiasi atmosfera, Signore. Animali diabolica è cambiata ora, e dichiaro che una è la terra con il cielo, o il cielo con la terra, nel nome potente di Gesù. Amen, amen e amen. Gloria a Dio. Reincarnazione, così è il tema di oggi, e voglio iniziare spiegando cosa significa questa parola, qual è il significato di questa parola. Reincarnazione significa quando una persona o un'anima lascia un corpo fisico, e questo, quando l'anima lascia il corpo fisico, è attraverso della morte. Quando un'anima lascia il corpo fisico, ovviamente separandosi del corpo, dicono alcune teorie che questa anima torna alla terra a cercare un altro corpo. Quindi il concetto tecnico della reincarnazione è che l'anima, dopo della morte, si separa del corpo e prende un altro corpo per continuare un'altra vita mortale. Questo è il significato della reincarnazione in qualsiasi dizionario secolare o ecclesiastico o qualsiasi quando si parla di reincarnazione è quello che dice il significato. Reincarnazione è un'anima che esce di un corpo e torna a cercare un altro corpo per continuare un'altra vita mortale. Questo è il significato di
reincarnazione. E a partire da questo concetto dobbiamo capire attraverso della parola se la reincarnazione è approvata o non è approvata per Dio. Amen? È uno dei versetti che più si usa per portare confusione attraverso di questa teoria, perché è una teoria, attraverso di questa teoria è il versetto di Matteo capitolo 11 versetto 14. Matteo capitolo 11 versetto 14, io ce l'ho qui, dice: e se lo volete accettare, egli è Elia che doveva venire. E questo versetto ha portato tantissima polemica, uno dei versetti che ha portato tantissime polemiche, perché si dice che qui si sta parlando ovviamente dell'apostolo del Giovanni il Battista. Si dice che quando Giovanni il Battista era il precursore di Gesù e nell'Antico Testamento si avevano dato tantissime profezie che adesso anche vi darò e leggerò anche di che il precursore del Messia sarebbe Elia o uno come Elia, ma non era perché doveva reincarnare. Questo è una cattivissima e malissima traduzione della parola, era perché questa persona che doveva portare o avere questa assegnazione era una persona che aveva un'assegnazione, come avevo già detto, molto simile all'assegnazione del profeta Elia, non che era il profeta Elia che doveva venire e doveva incarnarsi in un altro corpo, ok? Luca capitolo 1 versetto 17, voglio leggere anche questo perché sono i versetti che stanno nel Nuovo Testamento che parlano di questa confusione, diciamo così, che portano alcune religioni, perché è proprio così, una confusione che hanno alcune religioni. Luca capitolo 1 versetto 17 dice: e andrà davanti a lui nello spirito e potenza di Elia, per ricondurre i cuori dei padri verso i figli e i ribelli alla saggezza dei giusti, per preparare al Signore un popolo ben disposto. Che cosa vuol dire questo? Che dice e andrà davanti a lui nello spirito e potenza di Elia. Questo non vuol dire, ricordatevi che quando io vi ho parlato sulla identità ho identificato o spiegato il significato del nostro essere, che siamo esseri tripartiti, composto che siamo un spirito che ha un'anima e che abita in un corpo. Lo spirito è l'essenza diretta di Dio, e quando qui sta parlando dello spirito di Elia, perché dice nello spirito e potenza di Elia, sta parlando della stessa essenza che aveva Elia, lo stesso ministero che aveva Elia, la stessa assegnazione che aveva Elia, perché Elia aveva questa stessa o molto simile l'assegnazione, come dice il libro di Malachia. Il libro di Malachia dice che, leggiamo Malachia capitolo 4 versetto 5 e 6, dice: ecco, io vi manderò Elia, il profeta, prima che venga il grande e spaventevole giorno dell'Eterno. Egli farà ritornare il cuore del padre ai figli e il cuore dei figli ai padri, affinché io non avvenga a colpire la terra di completo sterminio. E questo era la stessa assegnazione che aveva Giovanni il Battista. Lui, a parte che aveva questa assegnazione di
come dire, di ricostruzione o di attrazione o di rinnovazione, o possiamo usare, io penso che la parola più giusta poteva essere sì, ricondurre, però attrarre o restaurare la relazione dei genitori con i figli. Questa è una delle assegnazioni del profeta Elia, e anche questa è una delle assegnazioni di Giovanni il Battista. Però non solo in questo erano molto simili ministerialmente, sino anche perché tutte e due avevano un modo di predicare o di portare il Vangelo o il piano di salvezza con di pentimento. Loro predicavano sempre di pentimento. Loro non insegnavano tanto dottrina, sino pentimento. Le insegnavano alla persona a pentirsi, mettevano peso sulle persone sul pentimento. E come con questo stesso ministero che aveva il profeta Elia, era lo stesso ministero che aveva il profeta Giovanni il Battista. È per questo che si fa questo paragonio quando si dice che lo spirito di Elia che doveva agire o doveva muoversi in Giovanni il Battista, non che si doveva reincarnare. Questo non sta parlando di una reincarnazione, questo sta parlando di una unzione, sarebbe la parola più giusta, perché ci sono dottrine che insegnano questo come una reincarnazione, però quello che si sta parlando veramente è di una unzione. Per poter approvare questa teoria di che fosse il profeta Elia che era reincarnato in Giovanni il Battista, biblicamente sarebbe anche impossibile, anche scientificamente o come significato o come legge della reincarnazione è impossibile. Perché? Perché seconda del Re, capitolo 2, versetto 11 dice: mentre essi camminavano, sta parlando di Elia e di Eliseo, dice che discorrendo, ecco, un carro di fuoco e cavalli di fuoco li separarono l'uno all'altro, e Elia salì al cielo. Che cosa vuol dire questo? Che Elia non ha morto, Elia non ha visto la morte, Elia non ha sperimentato la morte. E quando ho iniziato questo servizio vi ho dato il significato della parola reincarnazione. Reincarnazione vuol dire che un'anima lascia il corpo e dopo torna e si reincarna in un altro corpo per avere un'altra vita mortale. Cioè che è impossibile che questo fosse successo con Elia e Giovanni, perché Elia non si è separato, il suo spirito, la sua anima non si è separato del corpo. Sta scritto in seconda di Re, capitolo 2, versetto 11. Da qui possiamo vedere che non è possibile applicare la teoria della reincarnazione in questi versetti, perché una delle leggi è che deve morire, e Elia non ha morto. Elia è stato rapito e non ha visto la morte. E sì, la legge della reincarnazione dice che deve morire, quindi Elia non si può reincarnare, perché Elia ha il suo stesso corpo con che è venuto qui, o il corpo che l'hanno dato quando era qui sulla terra. Ok? Matteo capitolo 17 versetto 2 dice, parla, e fu trasfigurato alla loro presenza, alla sua faccia risplendente come il sole, e le sue vesti divennero candide come la luce. Ed ecco, apparvero loro Mosè e Elia che conversavano con lui. E qui stiamo parlando nel Nuovo Testamento, Matteo capitolo 17 versetto 2, della trasfigurazione di Cristo, della trasfigurazione di Gesù. Dopo che Gesù ha risuscitato davanti ai suoi discepoli, lui si è trasfigurato, ok? E
anche qui dobbiamo stare molto attenti. Ci sono persone che fanno confusione con reincarnazione e trasfigurazione. A volte si fanno confusione con reincarnazione e resurrezione. Queste sono tre parole diverse che hanno tre significati diversi. Trasfigurazione vuol dire trasformazione, cambio, stato glorioso. È totalmente diversa il significato di trasfigurazione a quello che avevamo parlato di reincarnazione. Reincarnazione, ricordatevi che è l'anima che si separa del corpo attraverso della morte e dopo torna a cercare un altro corpo per avere un'altra vita mortale. Quindi ci sono dei passi che si devono seguire: prima deve morire, dopo deve tornare e poi deve vivere secondo la reincarnazione. Invece la trasfigurazione è un'alterazione, una trasformazione, un cambio o un stato glorioso. Questo è il significato. E qui possiamo vedere chiaramente che la parola dice, e questa è la parte che voglio risaltare, dice che Mosè e Elia conversavano con lui, con Gesù, e se fosse veramente che Elia era reincarnato in Giovanni, qui doveva dire che Mosè e Giovanni stavano parlando con Gesù, non che Mosè e Elia parlavano con Gesù. Quindi anche qui si disattiva o cade la menzogna della reincarnazione, ok? Perché reincarnazione non è approvato assolutamente da Dio. La reincarnazione non è di Dio, la reincarnazione è disapprovata secondo la Bibbia, non è approvata da Dio. Poi ci sono religioni orientali che parlano della trasmigrazione, che questo vuol dire che l'anima si traspassa o emigra da un corpo a un altro corpo. Così parlano sulla reincarnazione come una trasmigrazione, la chiamano così. Pitagora, che era un filosofo matematico, insegnava che l'anima non muore, se no che rinasce ripetutamente fino a trovare la perfezione. Questo filosofo, che si chiamava Pitagora, insegnava che l'anima non moriva, sino che rinasceva ripetitivamente fino a trovare la perfezione. Ascoltate bene, perché questo è totalmente diabolico. Perché se noi approviamo uno di questi pensieri o una di queste teorie, noi stiamo disapprovando il disegno della grazia, ok? Questo è molto delicato. Platone, che era un altro pensatore greco, credeva nelle multiple vite. Secondo questa teoria, le anime pure, secondo la teoria di Platone, lui diceva che le anime che erano pure andavano a un mondo superiore, e quelle che non erano tanti puri dovevano tornare alla terra, e questo era come un fatto di punizione, no? Non l'hai fatto bene, deve tornare, deve continuare, deve perfezionare, deve reiniziare praticamente, no? E ognuna di queste teorie, ognuno di questi pensieri vengono sono stati creati, o l'origine di questi pensieri vengono dalla Babilonia. Sì, anche se sembra un po' esagerato, da lì vengono questi pensieri. Questi sono gli stessi pensieri di quelli che persone che abitavano nella città di Babel, nella grande Babilonia, che stavano costruendo una torre. Per cosa? Per arrivare al cielo senza di Dio, per arrivare in cielo senza di Dio, con le loro stesse forze. Questa teoria o questo pensiero di Pitagora e di Platone è la stessa cosa. Questo vuol dire che noi con le nostre stesse forze, con i nostri stessi fatti, con il nostro sforzo
possiamo arrivare alla perfezione, e la perfezione ci garantisce una salvezza. E questo non è quello che ci insegna la parola di Dio, perché la parola di Dio dice che noi abbiamo la salvezza per grazia, attraverso del favore, attraverso della grazia, e la grazia significa favore, è il favore che Gesù ha fatto per ognuno di noi, un favore che è stato un sacrificio che Lui ha morto per ognuno di noi per pagare per ognuno dei nostri peccati. Amen. Matteo capitolo 17 versetto 3 dice, cioè contraddice la teoria della reincarnazione, perché Matteo capitolo 17 versetto 3. Vediamo che cosa dice Matteo 17 versetto 3. Dice: ed ecco, ok, e questo è quello che abbiamo appena letto. Amen. Ok. Che dice che stavano parlando Mosè e Elia, e poi adesso è Giovanni. Quello che voglio leggere è Giovanni, capitolo 1, versetto 21. E dice: allora essi le domandarono: chi sei? Dunque, questi erano i farisei che le chiedevano a Giovanni: chi sei? E le hanno chiesto: tu sei Elia? Loro le hanno chiesto così, firmemente, chiaramente, e lo potete leggere nel libro di Giovanni capitolo 1 versetto 21. Giovanni capitolo 1 versetto 21 dice che loro le hanno chiesto: tu sei Elia? E Giovanni il Battista stesso ha risposto: no, non lo sono. Lui ha confermato. È per questo che io non capisco perché ci sono persone che ancora continuano a credere che la reincarnazione è possibile e si basano in questo che stavo dicendo prima, che i primi versetti che ho letto si basano perché si diceva che lo spirito di Elia e la potenza di Elia dovevano esserci con Giovanni, ma si stava parlando della sua unzione, si stava parlando dello simile che era l'assegnazione o il ministero del profeta Elia, con il che doveva portare o sviluppare Giovanni il Battista. Non era che era reincarnato nel Giovanni Battista il profeta Elia, perché lo stesso Giovanni ha confermato che lui non era Elia. Giovanni capitolo 1 versetto 21 lo dice chiaramente. Amen. Il resto della Bibbia rivela il contrario della teoria della reincarnazione. Per discutere le dottrine, la Bibbia deve essere considerata tutta, Nuovo Testamento e Antico Testamento. Fino adesso abbiamo letto solo un versetto dell'Antico Testamento e abbiamo letto tantissimi versetti del Nuovo Testamento, però come sto dicendo, quando si parlano tema di dottrine dobbiamo confrontare tutti e due testamenti. Il libro di Daniele capitolo 12, non lo so se qualcuno sta scrivendo le cite biblici, lo stanno scrivendo. Daniele capitolo 12 versetto 2 dice, voglio leggere direttamente perché qui ho scritto più o meno come dice la parola, però voglio leggere perché è importantissimo questo che dice il libro di Daniele capitolo 12 versetto 2. Ok, si trovo un giorno, quando trovo il libro di Daniele lo leggo, ok? Daniele, aiuto, non me lo sono segnata, però lo voglio leggere perché, ok, trovato. Non è comodo con il microfono. L'avevo trovato e l'ho perso. Mi aiuti? Non trovo Daniele. Ok, quello che voglio risaltare del libro di Daniele è che, wow, che impressionante, capitolo 12, grazie, meno male che c'è l'apostolo qui, che mi sta aiutando.
Daniele capitolo 12, versetto 2, dice, 2, sì, non lo so se si sente la voce là, no, non si sente, è importantissimo leggere questo versetto, dice, molti di coloro che dormono nella polvere della terra si risveglieranno, alcune per vita eterna, altri per vergogna e infamia eterna. Quindi questo versetto dell'Antico Testamento dice che molti dormono nella polvere della terra, si risveglieranno, e parla in futuro. Quindi questo anche fa cadere la teoria della reincarnazione, che dice che l'anima lascia il corpo e reinizia in un altro corpo, una vita mortale fino a che si perfeziona. Questo non è vero, perché qui nel libro di Daniele stiamo vedendo che dice che molti dormono e si risveglieranno, quindi dormono e in un futuro saranno svegliati, ok? Alcuni per una vita eterna, altri per vergogna e infamia eterna. Quindi ci sono diversi destini, non è una reincarnazione fino che una reincarnazione fino che si arriva a una perfezione come insegna la teoria della reincarnazione. No, ci sono queste anime che dormono e che saranno risvegliate, si risveglieranno, alcune per vita eterna, che saranno quelli che veramente hanno servito, hanno creduto, e non sto parlando di nessuna religione, perché quelli, il Signore non vede religione, il Signore quello che vede sono i cuori, e quelli che hanno avuto un cuore adatto al cuore di Dio, quelli saranno risvegliati per vita eterna, altri per vergogna, che sicuramente saranno quelli anatemi, quelli che non lo so, saranno per vergogna, e altri per infamia eterna. Però anche c'è una cita biblica molto molto importante, che è quella che quasi tutti conosciamo, che è la più, secondo me, efficace, che è quella del ricco e il mendicante Lazzaro, e quella la possiamo trovare in Luca capitolo 16 e la potete leggere con tranquillità dal 19 al 31, perché è molto importante che voi avete queste basi bibliche per riaffermare, confermare che non è vero, che non esiste, che non è approvata la teoria della reincarnazione da parte da Dio. Questa storia dice nel versetto 26, non la leggo tutta perché è troppo lunga, dice Luca capitolo 16 versetto 26, dice: fra noi e voi è posto un grande baratro, in modo tale che coloro che verrebbero da qui passare a voi non possono, così pure nessuno può passare di là a noi. Questo vuol dire che lì dove stanno queste persone, perché queste erano due persone che stavano viva, che dopo hanno morto queste due persone, questo mendicante e questo ricco, e si trovavano in un luogo, ovviamente in un luogo spirituale, non che avevano reincarnato e stavano con un'altra persona, perché anche in questo è importante vedere che si vede anche Abramo il che sta parlando qui, che le dice che nessuno di quelli che stanno qui nessuno di quelli che stavano in quel luogo potevano venire qui alla terra, né quelli che stavano nella terra potevano andare dove stavano loro, era Abramo. E anche questo ci fa capire che Abramo non ha reincarnato in nessun corpo, che anche Abramo stava aspettando il suo tempo, come avevamo già letto nel libro di Daniele, che dice che alcuni saranno risvegliati, perché alcuni dormono e saranno risvegliati, uno per vergogna, altri per vita eterna e così via, come lo abbiamo letto. E questo è importantissimo, ok?
E continuiamo. E qui possiamo vedere anche Luca capitolo 16 versetto 25 dice o parla che ci sarà un pago dalla sua mala fede, no reincarnazione. Quando Abramo le stava parlando a questo uomo ricco, lui le stava dicendo che per le sue azioni lui stava ricevendo un pago e che anche questo uomo Lazzaro per le sue azioni stava ricevendo il suo pago. Quindi questo distrugge, rompe, annulla la teoria della reincarnazione, perché ci sarà un pago, non una reincarnazione o una trasmigrazione come dicono alcune religioni, ok? Filippesi capitolo 1 versetto 23. Vi avevo già detto che c'erano tantissimi versetti, ma io ho preso quelli che ho ritenuto che erano più importanti o risaltavano più la verità. Filippesi capitolo 1 versetto 23 dice: per stare con Cristo. Qui è importante perché risalta. Questo io non ho scritto tutto il versetto, però lo leggo. Filippesi capitolo 1 versetto 23 dice: perché sono stretto da due lati, avendo il desiderio di partire da questa tenda e di essere con Cristo, il che mi sarebbe già gran lunga migliore. Ok? E questo è l'apostolo Paolo che dice che lui non vede l'ora di partire per stare con Cristo, non per ritornare, non per reincarnarsi, perché lui sapeva che questo non era una cosa reale, non era una cosa che si potevano che non esiste, perché non esiste biblicamente la reincarnazione. La reincarnazione contraddice l'opera redentrice di Cristo, e questa è la verità, perché secondo questa teoria ognuno può salvarsi con i propri sforzi e non per grazia, e questo è grave e pericoloso. Questo è il disegno originale e diabolico babilonico. Questo è il disegno che insegna all'essere umano a pensare che attraverso dei suoi sforzi, che attraverso delle sue forze, attraverso dei suoi sacrifici si possono salvare, e non è vero, perché questo come avevo già detto, contraddice l'opera redentora di Cristo, ok? La reincarnazione presuppone una perfezione e una salvezza definitiva senza il corpo, cioè contraddice la resurrezione. Anche questo è importante, perché credere che possa essere vera, il che crea che può essere vero la reincarnazione, contraddice la resurrezione. Ebrei capitolo 9 versetto 27, e questo lo voglio leggere perché questo è il versetto che veramente distrugge o fa cadere, disattiva tutta questa menzogna della reincarnazione. Il libro di Ebrei capitolo 9 versetto 7, io l'ho scritto però lo voglio leggere da qui dalla Bibbia. Dice, Ebrei capitolo 9 versetto 27 dice: e come è stabilito che gli uomini muoiano una sola volta e dopo ciò viene il giudizio, una sola volta, non dice che saranno multiple morte, una sola volta. Dice la parola di Dio nel libro di Ebrei, per quelli che non hanno sentito, per quelli che non hanno capito, il libro di Ebrei capitolo 9 versetto 27 dice che è stato stabilito che gli uomini muoiano una sola volta, non come dice la teoria della reincarnazione, che si possono
o che si può attivare una trasmigrazione dove l'anima torna e cerca o se reincarna, perché per questo che si chiama reincarnazione, perché se reincarna si incarna in un altro corpo per avere un'altra vita mortale. Quindi con quest'ultimo versetto la teoria della reincarnazione cade, perché se noi creiamo nella teoria della reincarnazione stiamo desattivando la resurrezione e la grazia. Perché se è attraverso dei nostri propri sforzi che ci possiamo salvare, allora la grazia è inutile. E se noi creiamo che attraverso la incarnazione di diverse vite possiamo arrivare alla perfezione, allora stiamo anche desapprovando la resurrezione. E cosa dice il libro di Corinzi? Prima di Corinzi capitolo 15 versetto 18 afferma quello che io vi sto dicendo. Prima de Corinzi, capitolo 15, versetto 18. Leggiamo cosa dice. Prima de Corinzi. L'ho scritto, però è un po' lunghino. Prima de Corinzi, capitolo 15, versetto 18 al 20. Dice: e anche quelli che dormono in Cristo sono perduti. Sta parlando l'Apostolo Paolo di quelli che credevano o che pensavano che poteva essere fattibile questa teoria. E possiamo leggere dal 16 per capire un po' meglio. Se infatti i morti non risuscitano, neppure Cristo è stato risuscitato. Ma se Cristo non è stato risuscitato, vana è la vostra fede. Eh sì, perché quando noi accettiamo a Cristo, la prima cosa che noi diciamo è che noi creiamo che Lui è stato risorto dai morti, ok? Perché questa è la nostra fede. Noi non lo abbiamo visto, però noi lo creiamo, e non solo lo creiamo, sino che vediamo la manifestazione del suo potere ogni giorno nella nostra vita. E dice anche: voi siete ancora nei vostri peccati, e anche quelli che dormono in Cristo sono perduti. Se noi speriamo in Cristo in questa vita soltanto, noi siamo i più miserabili di tutti gli uomini. Ma ora Cristo è stato risuscitato dai morti ed è la primizia di coloro che dormono. Questo è il versetto che conferma e che afferma che se noi creiamo nella reincarnazione stiamo disattivando e stiamo negando la nostra fede, perché noi creiamo che siamo salvi per grazia e noi creiamo anche che un giorno saremo, dopo quelli che hanno lasciato questa esistenza della vita, saremo anche risuscitati con Lui, e quelli che quando Lui torni non sono ancora morti saranno rapiti, non saranno reincarnati, perché questa teoria è totalmente diabolica. Se tu per caso sei stato ingagnato attraverso di qualsiasi religione, soprattutto le religioni orientali, insegnano questo, come il buddismo, teoismo, la nuova era, insegnano anche alcuni cristiani insegnano questa teoria della reincarnazione. Io ti invito a rinunciare a questo credo, perché questo credo non viene di Dio, perché questo credo viene dalla Babilonia, e la Babilonia è il disegno, è il regno contrario al regno di Dio, e noi non possiamo permettere nessun pensiero babilonico nella nostra mente, nessuna dottrina luciferina, perché questa è una dottrina luciferina, questa è una dottrina dell'anticristo che insegna per lasciare o per disattivare tutto il sacrificio che Cristo ha fatto per l'umanità, e noi come figli di Dio non possiamo accettare, e per questo dobbiamo imparare, perché dobbiamo insegnare a quelli che ancora sono dentro
della menzogna, dell'inganno, della ignoranza. Ci sono quelli che neanche sanno cosa significa la reincarnazione, ci sono quelli che fanno confusione con la reincarnazione e la resurrezione, o la resurrezione e la trasfigurazione. Vi ho già spiegato, potete sentire questa diretta tutte le volte che volete, la potete condividere anche con quelle persone che voi pensate che possono avere questa confusione, perché attraverso della parola noi possiamo arrivare alla verità. Questi sono alcuni dei versetti che disattivano questa menzogna, che fanno cadere per terra questa menzogna del nemico, questa menzogna babilonica, e attraverso di questo messaggio tu puoi aiutare tantissime persone a entrare e a sapere e attivare la verità. Amen, gloria a Dio. Io ringrazio il Signore per questa opportunità che mi ha dato di stare qui per aiutarti, per insegnarti, per servire al Signore. Non è che io so più di te, però quello che il Signore mi dà voglio darlo senza aspettare assolutamente nulla a cambio. Ci sono persone che si vogliono pure fare pagare per insegnare, e questo anche non è una cosa che venga da Dio, e io quello che il Signore mi sta dando lo voglio dare per grazia, per amore, per misericordia, così come Lui già ha fatto per me, che è morto, è risorto e vive nel mio cuore, vive nella mia vita e si manifesta ogni giorno attraverso di qualsiasi miracolo, piccolo o grande che sia. Posso vedere la sua manifestazione e credo nella sua resurrezione, e affermo la mia salvezza che l'ho ricevuto per grazia, perché riconosco che non la meritavo, però Lui me l'ha dato per grazia. Se tu ancora non hai ricevuto questo meraviglioso Cristo che ha fatto questo sacrificio attraverso della croce per darti una vita eterna, e senza chiederti nulla, Lui non ti chiede di morire, Lui non ti chiede di lasciare assolutamente niente. L'unica cosa che Lui ti chiede è di credere che Lui è risorto tra i morti, di accettarlo, di confessare i tuoi sbagli, e Lui iscrive il tuo nome nel libro della vita. Se tu vuoi avere questo Gesù, questo Cristo, questo vero Cristo, questa verità, perché Lui è la verità, Cristo è la verità, Cristo è la via e Cristo è la vita. Non in vano Lui ha lasciato queste parole, perché Lui sapeva che si alzavano queste menzogne, che si alzavano queste dottrine luciferine, e che si alzavano queste religioni a portare questi messaggi contrari. Ti invito a fare una preghiera dove questo Cristo, che è la via, che è la verità e che è la vita, vuole stare e vivere con te, in te. Amen. Ripete con me se la vuole fare. Mio Signore Gesù, io ti chiedo perdono per tutti i miei peccati. Io voglio che tu iscriva il mio nome nel libro della vita. Io mi comprometto a servirti, a onorarti e a rispettarti per il resto della mia vita. Amen. Amen. Se tu hai fatto questa preghiera, io ti invito a scrivere al 327-074-3275. Vogliamo veramente pregare per te, non vogliamo invitarti a essere partecipe a nessuna religione, perché come ho già detto oggi, le religioni sono state create dall'uomo per portare confusione e per portare questi tipi di dottrina. Però sì, vogliamo insegnarti a avere una relazione con il Padre direttamente attraverso della grazia di Cristo. Questo sì è importante, avere una relazione, e per questo ti chiediamo di scrivere e niente, voglio pregare per finire, e voglio rilasciare attraverso della preghiera parole profetiche per disattivare qualsiasi inganno che ci sia nella tua mente. Padre, nel nome potente di Gesù, in questa ora, Signore, io dichiaro, Signore, che ogni menzogna, ogni dottrina luciferina, ogni falsa dottrina che ci sia nella loro mente, o basacchia saia, barrabassaia, bacchia saia, o babassaia, Signore, ogni inganno, Signore, ogni patto, Signore, che loro hanno fatto, Signore, ora nel nome potente di Gesù, io dichiaro, Signore, che si disattiva
disattivano, Signore, queste parole, si disattivano queste menzogne, si disattivano questi patti, Signore, e si attiva il patto della grazia, si attiva ora nel nome potente di Gesù in ognuno di loro, Signore, la verità, lo spirito della verità su di loro, lo spirito della verità, lo spirito della vita eterna, lo spirito di Cristo ora nel nome potente di Gesù della profezia. Ora dichiaro, Signore, che la menzogna esci, che la menzogna esci, si stabilisce la verità. Dichiaro che in questo momento ogni dottrina, Signore, cade, Signore, si disattiva, Signore, si stabilisce, Signore, il tuo amore, si stabilisce, Signore, i tuoi frutti, Signore, il frutto e i frutti del tuo Santo Spirito, Signore, la benevolenza, la bontà, Signore, il dominio di sé e l'amore, la fede. Questo, Signore, è quello che noi, Signore, dobbiamo, Signore, vogliamo avere, Signore. Ora nel nome potente di Gesù dichiaro che la mente di ognuno di loro si pulisce attraverso del tuo sangue, che il tuo sangue possa pulire le menti, che il tuo sangue possa pulire il psichi, che il tuo sangue pulisce, Signore, ora la coscienza di ognuno di loro, e che tu ti stabilisci come la verità, come la vita e come la verità, la vita e la via, nel nome potente di Gesù. Amen, amen e amen. Amen. Grazie per il tempo che vi avete dedicato al Signore. Ricordatevi che il che ti cura non dorme, ok? Maranatha.